Benvenuti nel mio canale, siamo di nuovo con voi per le notizie da tabloid. Non dimenticare di mettere mi piace e iscriverti al mio canale. Dopo esserti iscritto per essere informato di tali più velocemente non dimenticare di premere il pulsante di notifica. Attenzione, le scene della serie Jakob Seversen sono descritte nel video. Jakob Seversen è di nuovo all'ordine del giorno mondiale con il suo secondo episodio. La serie tv di Canal di Yakov Seversen, firmata da IAPM, con Keren Bursin e Afsanur Sankaktutan, ha incontrato il pubblico ieri sera con il suo secondo episodio. L'episodio, che includeva momenti sia divertenti che emozionanti, ha raccolto anche gli applausi del pubblico. La serie, entrata nelle liste di tendenza in molti paesi del mondo insieme alla Turchia con il suo primo episodio, è tornata nell'agenda mondiale. Nell'episodio della scorsa notte, la bugia da babysitter di Leila è in pericolo quando Ates si trasferisce nella fattoria della sua famiglia. Il fatto che Jacob, della banda dei truffatori, abbia saputo che Leila stava lavorando a casa di Ates Arkal e che Ates era la nuova preda, ha trascinato Leila in una grande impasse. I bambini sono rimasti molto turbati quando Ates che doveva tornare nella casa di famiglia in cui non entrava da anni, ha detto che avrebbe cambiato tutte le decorazioni della casa. Ha dato una piccola lezione a Leila Ates in modo che i bambini potessero entrare in empatia con i loro sentimenti. Ates Bige, che ha offerto un lavoro al vecchio amico di sua madre Bige, che lavorava alla scuola di design, è stato sostituito da sua zia Fusun. Mentre i bambini pianificavano di sbarazzarsi di Ates, hanno ascoltato Fusun, che ha detto che il primo modo per andare da lei era senza far licenziare la babysitter. Hanno fatto un gioco nascondendo Berit, ma le cose non sono andate come volevano e Berit è davvero scomparsa. Mentre l'intera famiglia ha incolpato Ates e Leila, Leila ha trovato Berit. Considerando Leila responsabile della scomparsa di Berit, Ates le ha chiesto di uscire di casa. Oltre a Kerem Bursine e Afsanur Sankaktutan, Atice Aslan, Seri Ferrol, Cemre Ebuzia, Nasmi K.R.K., Aziz Kaner Inan, Mine K.L., Ulkan Arman Uslu, Durukan Celikaya, nel cast della serie, diretta da Ali Bilgin e la sceneggiatura è stata scritta da Kubra Sulun, sono stati guardati con ammirazione e hanno preso parte giovani e grandi nomi come Lara Pera Aslan, Osgun Akak e Adin Kulce. Leila che è stata licenziata da Ates nella promozione pubblicata dal nuovo episodio alla fine della serie, era orgogliosa di Ates e ha detto, non ho bisogno della tua pietà o dei tuoi soldi. Mentre le sue parole attirano l'attenzione, l'affermazione di Ates secondo cui Umut e Fusun non potranno più entrare da questa porta segnala che il conflitto familiare aumenterà nel nuovo episodio. Nella scena in cui Hilter invita i nuovi dipendenti della fattoria a presentare Leila, Vedere gli altri suoi amici nella banda dei truffatori davanti a lei la lascia il segno sulla promozione. Hai visto la nuova serie di Kerem Bursin e Afsanur Sankaktutan? Se l'avete visto, cosa ne pensate della serie? Cosa ne pensi di questo video? Non dimenticare di dirci i tuoi pensieri nei commenti. Era così nelle nostre notizie, se ti piace, premi il pulsante mi piace e non dimenticare di iscriverti. Ciao e ci vediamo al prossimo video.